Ma io penso che è una torta di piccolo huracano, eh? Si, no, no, è un huracano. È un huracano. E' un huracano. E' un huracano. Guarda, non vorrei dire che la mia macchina si lava perché, vabbè. No, si lava bene adesso. Però la farà un sacco di tanto. Spero che la macchina è un'altra, non c'era sul mio film. E' un'altra, non c'era.